Schiuma di mare, forse sono questi. No, troppo grande. È vero. Prova quello di mezzo. Voi siete matti. No, quello di mezzo. Ci siamo, ci siamo. Compacia, Miki, compacia. Ormai sei nostro, Willy Lodbo. Aspetta, da che parte lo giriamo? Schiuma di mare. Oves, in senso anti-orario. In senso anti-orario. Provami, chi prova, dai. E quello che cavolo è? Oh, mio Dio. Quello ci viene addosso e ci schiaccia. Sono un altro trabocchetto di Willy. Gli giornatevi di mezzo. Data! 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 Ti prego! È morto! Non essere morto! Non ti prego, donna, non essere morto! La dentiera di salvataggio! Ragazzi, mi sono salvato grazie alla mia dentiera di salvataggio! Vivo! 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 Ragazzi, sono in un'altra stanza! Vi, come si rinca! Vi, come si rinca! Perfetto!